Buongiorno e benvenuti in questa mostra su Rassignac e i neoimpressionisti. La mostra si organizza in una serie di sale che fanno capire le cose in un modo tematico e anche cronologico. Comincia con l'incontro di due giovani pittori su Rassignac. Si interessano tutti e due alla percezione del colore, alle teorie scientifiche sul colore di Chevreul, ai lavori di Charles Henry. Dopo un po' di tempo Seurat comincia a applicare la tecnica della divisione del tono, dove l'idea è di mettere dei tocchi di colori puri vicino gli uni agli altri per avere una mescolanza ottica. Quello vuol dire che è l'occhio del spettatore che deve fare la mescolanza dei colori. Vediamo nella mostra i primi quadri dipinti in questo modo e soprattutto la scena Courbevoie, che è un quadro molto importante, uno dei più famosi di quest'epoca. La tecnica si diffuse molto rapidamente, prima in Francia, dopo in Belgio, ma molto presto in Belgio e anche in Olanda. E loro vogliono dare un'immagine davvero sintetica del mondo, della natura, della vita moderna. Nella mostra c'è anche una sala che fa capire un po' il metodo scientifico che hanno studiato tutti questi artisti. Ci sono i cercles chromatiques studiati da Seurat, da Signac, ma anche gli atlas chromatiques studiati da Louis Hayet. I neoimpressionisti volevano fare dell'impressionismo un'arte di museo e hanno voluto studiare in un modo un po' sistematico tutti i diversi tipi di soggetti della pittura. La prima cosa era il paesaggio, soprattutto, che le interessava moltissimo, il paesaggio della campagna, il paesaggio rurale o anche il paesaggio urbano, tipo Parigi o anche Londra. Intorno a queste città c'erano anche le nuove banlieue. Queste banlieue erano un luogo dove la società era più mescolata, dove i parigini andavano a divertirsi la domenica. Era un paesaggio dove si mescolava la campagna più o meno e anche le nuove case suburbane e hanno dipinto intorno a Asnières, a Neuilly, alla Grande Jatte. Volevano anche mostrare la figura e hanno molto dipinto ritratti e figure in movimento, figure moderne del caffè-concert o del cabaret, o anche ritratti che sono forse uno degli aspetti più interessanti del neoimpressionismo e forse una delle cose le più forti di questo periodo neoimpressionista sono le marine che erano dipinte d'estate. Questo tocco di pittura che freme, che dà una vibrazione molto sottile alla tela. Dopo la morte di Seurat, il neoimpressionismo si sviluppa, cambia, il tocco si fa più largo, il colore più forte, anche più dinamico e vediamo alla fine della mostra delle tele che sono molto vicine ai lavori dei Fauve o dei pittori astratti come le prime tele di Mondrian. Vi consiglio, quando guardate una tela neoimpressionista, prima di guardarla di lontano per capire bene l'effetto di vibrazione dei tocchi di colori diversi e dopo di avvicinarvi e di guardarli di molto vicino, perché è molto interessante vedere questo mosaico di colore che dà alla tela un senso di astrazione molto pronunciato. Adesso vi consiglio di andare a vedere queste tele e spero che sarà una scoperta per tutti e sarà anche un piacere vedere queste tele tante colorate della Parigi dell'inizio del Novecento e della fine Ottocento e anche questa Mediterranea che hanno tanto celebrato questi artisti all'inizio del secolo passato.